Allora, dovremmo fare la macchina Poi c'è l'aria in ghiera Tieni, tieni, fa la scuola Puoi andare in giro con i finestri in giro Vabbè c'è, c'è una l'aria Alza il finestrino Vai Igor, fammi derrapata coltello Bravo Stai sfanalando Come fai a sfanalare, guidare, cambiare Tieni la corda, tieni l'interno Non così però, stai andando Non esagerare Ok, vai tranquillo, vai tranquillo, ne usciamo Vai tranquillo, ascolta me Allora, prima Si è rotto il semaforo, facciamo come vent'anni fa Sono emozionato allora Io abito qui, sono dell'81 E mi ricordo ancora così Sei excited Thank you Eh, siamo volati noi L'autore siamo noi Qui c'è Sebastian Uguale E pieghiamo le valvole Dici? No, no, però Eh beh, ti cambio aiuto sabato mattina Dai Eh, bene dentro Ottimo Ok, vai di lungo Ok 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 Cazzo C'era il paninaro Volevo prendere un panino Anche io volevo prendere qualcosa Dai Vai vai Vabbè, passiamo dopo Cazzo, ma è l'ultima prova Ah sì Salutiamo Federico Vai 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 Carabiniere della Langa Astigiana Vai vai Sinistra 4 Sinistra 4 Fai ocio Che vogliamo di nuovo In mezzo ai vigneti Come prima Non mi parlare sopra Qui da cazzo Dai che andiamo Dai che andiamo Siamo Quasi finita Ancora 50 in giù Destra 3 Meno meno Cos'è questa? Dimmi che cos'è È una 3 meno meno Se mi ascoltavi Dentro Abbiamo Come le tette Dai fine prova Fine prova Fine prova Fine prova I hate you So much So much Voilà Non frena Vai Pieno Sinistra 4 Vai Per destra 4 Meno Taglia Occhio che sporca In sinistra 6 Sfila Destra 3 Meno Roselda Saluta Roselda Destra 3 Saluta Una gara Da mondiale Non mi puoi chiedere Perché Il cambio fa così Quando Da una parte saluti Dall'altra cambi Col piede Con la frizione La schiacci Il freno Con tre piedi Ma slitta Ma è normale Che slitta Sì che slitta Giapa quiet Non è che mi ha rotto la frizione Non abbiamo rotto la frizione Quanto abbiamo fatto? Ultimi Ultimi Ma può essere dai Non frega Che cazzo se ne frega Buongiorno Buongiorno Buon porno Ciao papà Non lo so Noi Fermiamoci a togliere i caschi Buongiorno